Si è raccontato come mai prima il cantautore Ron e si è lasciato raccontare rispondendo alle domande del conduttore della seconda serata di musica e parole al Teatro Comunale di Pietrasanta, esaurito in ogni ordine di posti. Complice il conduttore Carlo Fontana, davvero a suo agio, fra il pubblico amico della Versilia, l'evento, ideato e organizzato da Fran Cadini, è proseguito con un fiume di canzoni. Ron, al secolo Rosalino Cellamare, ha dimostrato professionismo e calda umanità intervallando le sue esibizioni accompagnate dalla chitarra o dal pianoforte con lievi chiacchierate. A soli 17 anni il debutto a Sanremo con Pa Diglielamma in coppia con Nada e sul maxischermo si è visto un giovanissimo Rosalino esibirsi con notevoli mezzi vocali. Quando è che il giovane Rosalino comincia a pensare ad amare la musica? Beh, credo che avrò avuto una decina d'anni. Nelle campagne della Lomellina io giravo, c'erano un paio restate, mi ricordo, e c'era questo campo di girasoli veramente pazzesco, sai quelli grandi che hanno quelle teste enormi. E mi sono immaginato fossero persone. Allora sono sceso in mezzo a questo campo e a squarciagola ho cantato la Fisarmonica di Morandi. E poi le canzoni, ovviamente. Una città per cantare, il gigante e la bambina, a suo tempo oggetto di censura della RAI perché affrontava il tema dello stupro su minori, attenti al lupo, anima, almeno pensami e gioi temerario. Grandi applausi del pubblico per l'interpretazione di Non abbiamo bisogno di parole e Sono un figlio, un brano dedicato ai genitori. Il gran finale è affidato a Piazza Grande, un pezzo da cui musica fu scritta da Ron insieme a Dalla, durante la navigata notturna fra Napoli e la Sicilia.